Oltre la violenza, solo l'amore. Amore, amare. Difficile dopo una tempesta in cui non c'è colpa né volontà alcuna. Il bagliore, il calore di un sogno infranto, una vita non vita, immaginata e mai vissuta. La paura pacata del giorno che verrà. Di chi la colpa, se non tua, mai tua? Di chi allora? Di sfortunati incontri e scontri che hanno generato il nulla? O di un destino che ti ha voluto mostrare il buio per poi donarti luce? Eccoti allora dietro le nuvole ancora grigie. Emanare luce e calore, ancora imprigionati nelle tenebre. Un raggio alla volta, un sottile sentimento che ha desio di gridare. Si diradano dolcemente le nubi oscure. Sbiancano, si illuminano. Timidamente, ma con impeto si sente il calore dell'amore. Ecco amore, ecco amare. Tutto diviene più facile. Un piccolo passo per volta tende al desio di vita. Si scorge dietro l'ultima nebbiolina un sentimento. Amore che porta gioia. Amore che porta entusiasmo. Amore che crea sogni e sognare. È già amore. Verrà quel giorno in cui le nubi saranno un ricordo mai vissuto. Lontane. E tu, sole, mio tiepido, caldo, caldissimo sole. Emanerai calore col tuo sorriso e con i tuoi abbracci. Sarai sole. Ed io, che ho atteso quel tempo, quello spazio, quell'immenso, infinito amore. Io bramo, desidero. Sogno solo di essere quel giorno il tuo cielo. Quel cielo che potrà raccogliere tutto il tuo calore. E non vivrai più nubi. Sole, mio sole. E per sempre ti amerò.